tutti, ben ritrovati ad una nuova puntata di C'è di più. La parola di oggi è direzione. A me direzione innanzitutto fa venire in mente una barca. Non so bene perché, è più legata magari alle storie, all'immaginario, perché di fatto io non sono mai andato in barca. Esatto, forse anche a me fa venire in mente barca, navigare, bussola, qualcosa che ha a che fare appunto col mare. Però cerchiamo di essere più precisi, quindi partiamo subito con la definizione della parola e andiamo a chiederla subito a Enrico Rovegno. Direzione deriva da un verbo latino naturalmente, dirigere, composto da dis e regere, con il valore di guidare per una linea retta verso un certo punto o scopo. Due i significati fondamentali dunque. Da una parte l'attività, il compito di dirigere, ma anche gli uffici dove viene esercitato questo compito, vado alla direzione delle poste. E dall'altra, più importante mi sembra, il verso che prende il movimento di una persona o di una cosa. In questa accezione avere una direzione implica comunque un movimento, non posso dire che me ne sto fermo e ho una direzione. Implica che il movimento però non sia affidato al caso, al capriccio. Una volta c'era un modo di dire che adesso non c'è più per ovvi motivi, essere come una banderuola. Ora non ci sono più i segnavento sui campanili, sui tetti, ma voleva dire cambiare continuamente direzione a seconda del vento, della moda, della convenienza, eccetera. Perché, questo è interessante mi sembra, il movimento non è un bene in sé, ma lo caratterizza la direzione che prende. Non è lo stesso muoversi verso un baratro o verso una vetta, o, per dirla con Fabrizio De André, poeta anarchico e borghese insieme, con le contraddizioni che lui stesso ha sopportato, che parlava di muoversi in direzione ostinata e contraria rispetto al flusso della maggioranza, no? Era la smisurata preghiera per le minoranze, che forse è l'ultima canzone che ci ha lasciato. E non è la stessa cosa dirigersi verso Emmaus, che vuol dire abbandonare il luogo dove la crocifissione di Gesù ha reso manifesto un fallimento. Noi ci fidavamo, noi lo avevamo seguito, è stato crocifisso, è stato sepolto, andiamo verso Emmaus lasciando Gerusalemme. Oppure ritornare a Gerusalemme perché la notizia che Gesù è risorto ha a che vedere con la nostra vita. Anche per noi c'è una possibilità di resurrezione. Quindi la direzione è fondamentale. E a pensarci bene, anche il primo significato della parola ci riguarda. C'è una guida al nostro muoverci sulla terra, perché la direzione della nostra vita dovrebbe essere il vero grande interrogativo che ci appassiona. Chi dirige la nostra esistenza e qual è la sua direzione?
Per cominciare, Giacomo, io direi di partire dalla storia di un ragazzo di nome Giovanni, che all'età di 20 anni ha capito qual è la sua direzione, ha fatto una scelta importante che non tutti i ragazzi alla sua età sono in grado di prendere, ed è convinto a portarla avanti con grande determinazione. Di che scelta stai parlando? Lui ha scelto di diventare cooperatore salesiano, di aiutare e collaborare all'interno della sua parrocchia, e si presta, aiuta, collabora e fa tutto ciò che c'è da fare, e in particolar modo sta con i ragazzi, sta con i più giovani. Mi porti a conoscerlo? Sì, andiamo. La direzione è un qualcosa che va ricercato innanzitutto, perché spesso quella che crediamo sia la nostra direzione è un qualcosa che invece ci viene dato da altri, e la direzione è un qualcosa che prima di tutto va ricercato, va trovato, e una volta che si trova la propria strada va percorsa, che sia in salita, che sia sotto la pioggia, che sia difficile quanto si vuole, però comunque va inseguita. E resta comunque importantissima la parte della scelta, per scegliere la propria strada ci vuole un bel ragionamento interiore e un bel percorso di crescita, ecco. Nella mia scelta è stato sicuramente importante la forte spinta che sentivo verso il voler essere d'aiuto per i giovani, soprattutto per i giovani in difficoltà, e questo mio piacere nel stare in mezzo a loro ogni giorno, e il fatto che crescesse sempre di più dentro di me questa cosa mi ha fatto capire che era la mia vocazione, era quello che dovevo fare nella vita. Ho fatto i miei percorsi di formazione sia spirituale che diciamo per il lavoro. Sono diventato adesso cooperatore, ma prima ho fatto anche altri percorsi più professionali, diciamo, come istruttore, poi allenatore di nuoto, sto finendo un master adesso in orientamento, quindi diciamo che la formazione è stata una delle chiavi importanti, e poi vivere con i ragazzi tutti i giorni è quello che poi ti dà veramente la spinta maggiore, perché è stando con loro che veramente respiri l'aria salesiana, respiri l'aria di Don Bosco, è solo così. Sicuramente la direzione si rinnova. Dire che una direzione è unica per tutta la vita, ma non sappiamo mai cosa ci aspetta e cosa Dio ha pensato per noi, quindi non mi sento di dire la direzione è una sola. La direzione è, secondo me, va impostata e va un po' ascoltato il nostro cuore, ma anche quello che Dio e il mondo ci sta dicendo in quel momento, perché non si sa veramente cosa ti può aspettare nella vita, ecco. E dopo la storia del giovane Giovanni abbiamo un'altra storia di un altro giovane che ha preso appunto tutt'altra direzione, giusto per rimanere sulla parola. Ha deciso di partire, di girare il mondo, e anzi più che una direzione ha più direzioni, cioè direzioni differenti, perché le sue mete sono diversi paesi del mondo. Potrebbe essere interessante andarlo a conoscere. Sì, andiamo subito allora. Ciao, mi chiamo Claudio e ho deciso di mollare tutto. Sì, mi sono licenziato per coltivare la mia più autentica passione. Ho un fuoco dentro, viaggiare, girerò il mondo e lo farò senza neanche un aereo. Partirò dall'Italia. Io vivevo una vita che non mi apparteneva,
Io lavoravo in banca, non stavo seguendo i miei sogni, non stavo seguendo le mie passioni, mi sono trovato a interrogarmi sulla mia vita, sulla felicità, e mi ero reso conto che era un lavoro che mi dava sì serenità economica, ma non quello per cui che io sognavo, e quindi senza una fidanzata, senza animali domestici, senza figli, responsabile solo unicamente di me stesso e anche di un eventuale fallimento, ho deciso di provare a realizzare il mio sogno nel cassetto, che era fare il giro del mondo interamente senza aerei. Nasce da qua l'idea di chiamare il blog e tutto il progetto Trip Therapy, ovvero terapia del viaggio, perché io, nonostante sia diabetico dall'età di 9 anni, ho deciso comunque di realizzare questo sogno. La mia voleva essere una testimonianza, voleva raccontare che appunto anche un ragazzo diabetico poteva fare questo, e quindi un messaggio positivo, diciamo così. Ovvio che le cose non è che siano andate sempre benissimo. Per conservare l'insulina ho dovuto fare una buca nel deserto del Sahara di 1,5 metri, ho contratto la dengue in Colombia, che è tipo la malaria, però sono qua oggi a raccontarlo e a raccontare che si può fare anche con qualche problemino fisico. Il viaggio non finisce mai, ormai ecco, quello che ho ottenuto nella mia vita è che oggi vivo di viaggi, vivo di quello che amo, continuo a fare video, foto, sto scrivendo un secondo libro, organizzo viaggi di tipo esperienziale di gruppo, quindi porto persone a viaggiare con me, però non mi dimentico anche del viaggio solitario, per cui con tutta probabilità quest'autunno partirò alla volta di Santiago, però dall'Italia, quindi non è il classico cammino di 3 settimane, ma sarà un cammino di ben 3 mesi. E probabilmente lo farò anche in silenzio, quindi questi i nuovi progetti. Su tutti i canali social come Trip Therapy, quindi terapia del viaggio, e anche su internet triptherapy.net, ci sono nel mio blog, sono tutti i racconti e i video. Chiediamo a Shanti, appunto in questa giornata dedicata al lavoro, com'è il suo lavoro di youtuber, di influencer, che cosa comporta? Allora, la prima cosa è sicuramente che la gente non lo ritiene un lavoro di solito, si pensa, vabbè, lo fai come un hobby, ma chissà quanta fatica ti prende girare un video, che sarà mai postare 2 foto su Instagram, lo possiamo fare tutti. Quindi la prima cosa è sicuramente questa, perché dietro in realtà, ci sono moltissimi aspetti. C'è sicuramente quello creativo, perché bisogna trovare delle idee, bisogna capire come distinguersi magari dagli altri, perché c'è ormai un sacco di gente che lo fa, e se non hai un'idea un po' diversa nessuno ti nota, ecco. E poi c'è proprio il lavoro fisico del scrivere il video, girarlo, truccarmi, farmi i capelli, montare il video, pubblicizzarlo, quindi creare dei contenuti per tutti i social. Insomma, bisogna gestire, è come se fosse una piccola televisione personale, e la persona deve veramente occuparsi della cosa a 360 gradi, quindi c'è molto di più dietro di quanto uno si immagina. Ma Shanti, raccontaci un po' com'è cambiata la tua vita. Le persone ora ti riconoscono per strada, chiedono di farsi le fotografie con te, è una cosa che ti piace, ti mette in imbarazzo, te l'aspettavi? Allora, è sempre assurdo, cioè ancora adesso quando la gente mi ferma mi dico, ma com'è possibile che sai chi sono? Cioè io mi rendo conto vedendo i numeri che c'è qualcuno che mi guarda, ma vederlo nella vita reale, sentire le loro storie, loro che mi ringraziano magari, è sempre incredibile. È vero che forse è una cosa che si sottovaluta, però l'anonimato un pochino mi manca, l'idea di, non so, vado a fare la spesa, sono struccata, magari qualcuno mi incontra, quindi faccio forse più attenzione a come sono quando sono in giro. Ho sempre l'occhio che cerca e dice, magari lei mi sta guardando perché sa chi sono, quindi ecco, forse quell'aspetto lì un po' mi dispiace, però i vantaggi sono sicuramente molti di più. Come è nata questa tua passione per i video? Come hai deciso di diventare una youtuber, o meglio, hai mai deciso davvero di diventare una youtuber?
No, assolutamente no. Allora, io ho cominciato guardando tantissimo YouTube e le mie amiche che mi dicevano che ero particolarmente brava a truccarmi, secondo loro, non guardate oggi, ho una linea d'eyeliner orribile. Comunque, e quindi, non so, un po' spinta da loro, spinta dal fatto che seguivo molti YouTubers, mi sono detta, vabbè, provo anch'io. E all'inizio lo fai senza sapere veramente cosa stai facendo, dove potrebbe andare questa cosa, e poi cominci a notare che la gente ti guarda e puoi guadagnarci dei soldi e puoi guadagnare dei soldi facendo quello che ti piace, che è, penso, il sogno di tutti. E avevo comunque già fatto cose davanti alla telecamera recitando, perché è un altro mio amore, mia passione, e quindi ho cercato un po' di unire il tutto e farla diventare appunto adesso proprio il mio vero e proprio lavoro. Adesso andiamo ad ascoltare la voce e il parere di alcuni ragazzi delle scuole superiori che si approcciano con un'esperienza lavorativa nell'ambito del progetto dell'alternanza scuola-lavoro. Ma prima di andare dai ragazzi chiedo subito a te, Giacomo, quando eri alle superiori, quando eri al liceo, che idea avevi del lavoro? Ma al liceo innanzitutto non avevo bene idea di che lavoro volessi fare da grande, però avevo bene in mente che avrei dovuto comunque trovare un lavoro che mi piacesse, perché secondo me è fondamentale comunque trascorrere del tempo poi lavorativo che impiegherà la maggior parte della nostra vita facendo qualcosa che ci piace, che ci stimola. Sì, esatto, infatti secondo me gli anni delle superiori sono fondamentali anche per capire che direzione prendere, che cosa fare dopo la scuola. Ma non aggiungiamo altro e andiamo subito ad ascoltare i ragazzi. Il lavoro per me è un'attività dove tu svolgi per produrre qualcosa, un servizio, e lo rendi accessibile agli altri. Con il lavoro si possono fare tantissime cose anche proprio per la sopravvivenza che senza non si potrebbero assolutamente pensare. Permette di avere un'entrata e quindi di essere appunto indipendenti dalla famiglia o da chiunque altra persona. È un modo per realizzare e andare incontro ai propri sogni, ai propri obiettivi, ed è un modo anche per migliorare se stessi. È un mezzo con cui riusciamo a costruire la vita che vogliamo. Il lavoro è produrre un prodotto nel migliore dei modi, con la professionalità e la precisione migliore. È il futuro il lavoro. Vuol dire mettersi in discussione in un contesto dove sei circondato da persone adulte, dove cerchi di dare il massimo per raggiungere un obiettivo. Per me lavorare significa impegnarsi in qualcosa di preciso, che possibilmente è una cosa che ti deve piacere per farla al meglio. Proprio la vita dell'uomo non è nell'ozio, fine se stesso, ma l'uomo deve lavorare per gli altri. Diciamo che se uno parte vivendo per lavorare, poi ha la possibilità di cambiare. Se uno parte con il concetto che si lavora per vivere, poi non potrà più tornare indietro. È vero che si lavora per vivere, però il lavoro non deve essere visto come unico mezzo di sussistenza, ma deve essere visto anche come un'opportunità di crescita. Nei giorni d'oggi si lavora per vivere, ma si inizia a vivere per lavorare quando si trova un lavoro che provochi passione e interesse. Potrei dire che potrei anche vivere per lavorare, perché comunque io ci vivrei benissimo con la musica, perché è quello che voglio fare veramente. Secondo me si lavora per vivere. Si dovrebbe lavorare per vivere, però purtroppo nello stato in cui siamo capitati spesso capita il contrario. Non è detto che si debba lavorare nella vita, però è un compito che tutti possiamo fare e dobbiamo fare, secondo me, per portare a casa qualcosa per se stessi. Molte volte fai tante ore lavorative, non hai il diritto di magari passare molto tempo con la famiglia. Ci sono persone che magari non vanno neanche al compleanno dei propri figli perché devono lavorare, quindi io preferirei lavorare per vivere, perché comunque lavorare per vivere è un po' diverso da vivere per lavorare. Giacomo, il tempo stringe, è giunto subito il momento di andare ad ascoltare le parole di Don Luca. Andiamo a ascoltare il commento al Vangelo. Andiamo. Allora quel discepolo che Gesù amava disse a Pietro: è il Signore. Gesù risorto invita i discepoli, dopo una notte fallimentare di pesca,
a gettare nuovamente la rete in mare e questa si riempie, tanto che riesce difficile tirarla su in barca per la gran quantità di pesci. È in questo momento che Gesù viene riconosciuto. Gesù ha dato una direzione, gettate la rete, e questa direzione ha restituito fecondità. Ogni giorno facciamo i conti anche noi con la direzione da prendere nella nostra vita. La radice di questa parola richiama qualcosa che ha a che fare con origine, oriente. Quando prendiamo una direzione, un orientamento, scegliamo di seguire l'orientamento del sole, cioè il luogo in cui nasce la luce. E dobbiamo ammettere che spesso viviamo l'esperienza del disorientamento. Il disorientato è chi ha perso il contatto con l'Oriente e chi fatica a trovare significato nella vita proprio perché è alla ricerca di una traiettoria percorribile. Non sempre la direzione viene centrata al primo colpo. Si provano delle strade e poi ci si accorge che non portano ad un compimento della propria umanità. Alcune volte possono essere strade a vicolo cieco e per la velocità con la quale la percorriamo rischiamo di prendere grandi facciate contro il muro. Altre volte sono deviazioni sbagliate che, anziché farci avanzare, ci riportano indietro. Seguire la direzione del Vangelo diventa allora per i nostri passi una strada feconda per il compimento della vita. Il discepolo è colui che mette i piedi sulle orme del Maestro e che segue la direzione che qualcun altro ha già percorso. I passi di Gesù suggeriscono direzioni che restituiscono vita e la vita continua a scorrere soltanto se le direzioni sono quelle dell'amore. Anche oggi tante storie, tante parole, però secondo me per vedere bene che direzione abbia preso la nostra puntata dobbiamo andare a sentire la sintesi di Don Alberto. Va bene, allora andiamo subito ad ascoltare le parole di Don Alberto. Come fa un giovane a capire quale direzione prendere? Come fa a capirlo? Innanzitutto fermandosi di fronte al proprio cuore, non sfuggendo da quelle che sono le intuizioni che possono nascere dentro, dal lasciare aprirsi ai desideri. Ecco, questo permette di guardare alla direzione della nostra vita, quella classica domanda che magari ci fanno fin da bambino: ma tu cosa vorresti fare da grande? È lì un po', no? Da grande, da adulti, come vediamo la nostra vita? Come la vediamo? Se dovessimo guardare per un giovane di tra 20 anni, come mi vedo? Ecco, lì cercare poi di guardare a quelli che possono essere i passi concreti. Come fa un giovane in una fase di crescita a non seguire il vento, ma a seguire qualcosa di solido, di sicuro? Certo, è importante innanzitutto lasciarsi accompagnare da adulti che possano dire: per me questo è stato importante nella mia vita. Quindi lasciarsi stimolare da adulti che abbiano fatto delle scelte. Questo può essere un primo momento. Don Pino Puglisi, ucciso dalla mafia nel 93 a Palermo, diceva sempre: sì ragazzi, andiamo, ma verso dove? Ecco, portare nel cuore questa domanda, quindi anche le esperienze che facciamo, dire: ma cosa hanno lasciato in me? Quindi fare anche una verifica rispetto alle esperienze che si fanno, non seguire tante esperienze senza poi chiedersi: ma a me cosa ha lasciato? Quali sono gli aspetti di luce e gli aspetti di ombra? Siamo arrivati quasi alla fine di questa puntata. A me è piaciuta la storia del viaggiatore di Pellizzeni, come possiamo chiamarlo così. Mi è piaciuto tanto perché non è semplice lasciare tutto, lasciare la propria casa, il proprio paese e partire e andare alla scoperta di tanti nuovi paesi. Il nostro viaggio comunque continuerà, quindi se volete ci vediamo alla prossima.